Nuovamente in diretta, Focus TG, questa edizione straordinaria. Anche oggi vi diamo tutti i numeri che riguardano la nostra regione per quanto concerne l'emergenza coronavirus. Poco fa abbiamo avuto in collegamento Skype in diretta proprio l'assessora regionale alla formazione e lavoro Elena Donazzan, che ha parlato proprio della chiusura delle imprese, così come è stata stabilita, definita dal decreto della Presidenza del Consiglio dei Ministri. Bene, noi intanto siamo andati a vedere, domani dovrebbe scattare proprio la chiusura, intanto hanno avuto gli imprenditori questi 3 giorni per sistemare tutta la situazione, ognuno in ogni attività, in ogni impresa, e noi siamo andati a vedere proprio nella zona industriale di Vicenza che sta succedendo, come stanno prendendo la cosa, soprattutto chi sta continuando a lavorare. Allora vediamo assieme. Vicenza, 23 marzo, 12° giorno di quarantena collettiva. Di decreto in decreto, di ordinanza in ordinanza regionale e comunale, le restrizioni che via via si sono aggiunte hanno svuotato le vie, le piazze ed ora anche le zone industriali. Chiuse con decreto del governo le attività produttive, non tutte però. Rimangono attive quelle che producono beni essenziali alla loro filiera, lungo l'elenco stilato dal governo con tanto di codici di riferimento, quelle che potranno restare aperte. Voi siete tra quelle aziende che possono rimanere aperte? Sì, noi abbiamo l'antifortunistica e dunque abbiamo la possibilità di rimanere aperti. Ci è stato chiesto di rimanere aperti, ben volentieri rimango aperti, anche perché vedo che la gente viene, vuole le tute, vuole proteggersi, vuole i guanti, mascherine purtroppo è da qualche giorno che non ne abbiamo più. Noi siamo aperti perché vendiamo presidi come una parafarmacia, quindi gelmani, disinfettanti e quant'altro, insomma. Questo decreto che è nuovo, l'ultimo che hanno fatto? Una richiesta al prefetto perché non facciamo parte del codice Ateco e quindi stiamo a vedere, insomma. Però noi è da un po' che vendiamo tutti questi presidi per sanificazione delle mani, degli ambienti, macchine e quant'altro. C'è chi ha esposto il cartello all'esterno di sospensione dell'attività e chi, in attesa di chiarimenti, di rientrare nell'elenco, ma chiudere un'impresa non si fa dall'oggi al domani. Qualche azienda sicuramente ha chiuso, però tutti aspettano mercoledì, perché è difficile chiudere. Non puoi fare on-off, è difficile perché l'azienda ha bisogno di tempo per essere chiusa, devi fare le spedizioni, devi ricevere i pacchi, perché anche i corrieri se non trovano chiuso, e poi è difficile fra un mese trovare il pacco che ti venga consegnato. Non è certo una situazione semplice per chi appunto deve pensare alla chiusura dell'azienda, deve pensare proprio anche a gestire tutti i dipendenti e quant'altro. E adesso torniamo nel Padovano, andiamo nello specifico a Merlara. Vi abbiamo dato conto degli altri due nuovi anziani che sono morti all'interno della casa di riposo di Merlara, e intanto è proprio la stessa sindaca Corradin, che è in isolamento, però chiede l'intervento dell'esercito. A Merlara l'emergenza è la mancanza di personale. Nella casa di riposo, che ha visto il decesso di 12 ospiti, gli ultimi 2 nelle scorse ore, il personale è allo stremo. 57 gli anziani presenti, 5 ricoverati in ospedale, e allora il sindaco ha preso il telefono e ha chiamato il prefetto di Padova chiedendo l'intervento dell'esercito. Ho contattato il prefetto per vedere se era possibile recuperare personale qualificato dall'esercito. Sappiamo che l'esercito ha degli infermieri, operatori, e adesso anche oggi mi ha detto che ha buone speranze e probabilmente mi darà una risposta, speriamo positiva. Ho uno strazio, ma piuttosto di morire in solitudine totale, almeno l'ultimo conforto di un volto amico. Altre 2 vittime, entrambe di 92 anni, si sono registrate nelle scorse ore. Erano originari di Castelbaldo e di Saonara, e Carla, bisnonna da pochi giorni, ha salutato il figlio in videochiamata grazie all'umanità del personale, mandandogli l'ultimo bacio. Una persona prima di lasciarci è riuscita a parlare con il figlio, che l'ha salutata, e lei le ha fatto un ultimo ciao. Questa è stata una bella cosa, vuol dire che non è morta in solitudine. Ecco, quelli che sono ancora capaci di parlare, sono lucidi, gli operatori riescono a metterli con le videochiamate a contatto con i familiari. Quel bacio virtuale è il massimo che gli ha concesso questo virus, che più di ogni altra cosa è il virus della solitudine. L'emergenza ora è legata al personale. La situazione più grave permane sempre quella
degli operatori. Non troviamo operatori che diano il turno a quelle che ormai dal 7 del mese di marzo continuano a garantire i turni, costretti a turni massacranti perché sono molto pochi. Con circa metà dei dipendenti in quarantena diventa difficile anche per la quotidianità andare avanti nella struttura di Merlara, mentre sembra leggermente migliorata la mancanza di mascherine e degli altri dispositivi di protezione. Fortunatamente abbiamo recuperato i dispositivi che mettono in sicurezza gli operatori. Una vittima, la seconda, anche in un istituto per anziani di Monselice. Si tratta di una 92enne. In tutto sarebbero 34 i positivi. Infine 32 positivi, di cui 3 in ospedale a Schiavonia, anche nella casa di riposo di Galzignano Terme. E tra l'altro sono anche arrivati i primi dati relativi ai controlli che sono stati effettuati, quelli appunto promossi di cui si parlava poco fa nelle varie aziende con lo Spisal al lavoro, il personale dello Spisal al lavoro, per controllare che nelle varie aziende, in tutte le aziende, vengano rispettati i parametri di sicurezza e quant'altro. E allora nella giornata del 23 marzo, quindi nella giornata di ieri, il sesto giorno di controlli, sono stati effettuati 233 sono stati effettuati controlli su 233 aziende, in tutto 9.888 i lavoratori che sono stati controllati, nello specifico nell'ULSS 7 Pedemontana 21 aziende controllate, nell'ULSS 8 Berica 12, l'ULSS 9 Scaligera 27, ancora nell'ULSS 6 Euganea 26, nella 5 Polesana 11 aziende, 4 Veneto Orientale 24 aziende, ULSS 3 Serenissima 19, ULSS 2 Marca Trevigiana 85, questa davvero ha fatto la parte del leone, aziende controllate, nell'ULSS 1 Dolomiti 8 aziende. In totale, in questi 6 giorni, dal 16 marzo, quando ha preso il via questa attività di controllo capillare nelle varie aziende, si parte, lo ricordiamo, sempre da quelle più grandi, così come ha deciso la Regione del Veneto, da quelle più grandi con un maggior numero di dipendenti a quelle più dimensionate, un totale di 1.318 aziende controllate, 118.144 sono invece i lavoratori che sono stati posti sotto un controllo, una verifica in questo periodo di emergenza coronavirus. E a subire una vera e propria rivoluzione anche tutto quello che concerne il trasporto pubblico. Allora vediamo la situazione nel Padovano, Padova e provincia. Il nuovo decreto della Presidenza del Consiglio, emanato per arginare ancora una volta l'emergenza coronavirus, rivoluziona nuovamente il trasporto pubblico locale. Da mercoledì si cambia e questa volta si ferma anche il tram, che verrà sostituito con degli autobus. Questo perché i padovani, giustamente, non stanno uscendo di casa e lo stanno usando meno, rendendo più funzionale l'uso dei bus. Non solo questo, ci sarà anche una revisione degli orari delle linee urbane ed extraurbane. Per quanto riguarda l'urbano rimarrà uguale a quello che esiste già oggi la mattinata, mentre verranno diradate alcune corse nel pomeriggio. Corre già in realtà un servizio a chiamata, un'estensione del servizio Nightbus per tutti coloro che si debbano muovere, che abbiano impellenti necessità. Per tutti gli altri l'invito ovviamente è quello di rimanere a casa. Per quanto riguarda l'extraurbano verranno modificate anche lì ulteriori corse, l'invito è ad andare sul sito di Bus Italia Veneto e vedere quali corse rimarranno attive. La domenica il servizio è sospeso già sull'urbano e per l'extraurbano di fatto rimarrà in piedi solamente la linea Sottomarina Padova. Inoltre da domani sostituiremo il tram con degli autobus che effettueranno il servizio, quello festivo, dell'orario festivo del tram. Questa scelta è dovuta al fatto che il tram è pensato per grosse masse di persone, per grossi numeri. In questi giorni abbiamo pochissimi passeggeri, poche unità, segno che i padovani si stanno comportando bene e esce solo chi effettivamente ha bisogno di farlo. Quindi per tutte le informazioni che ho qui elencato, l'invito è andare sul sito di Bus Italia Veneto per vedere tutte le corse e l'invito è di uscire esclusivamente se c'è una necessità.
Quindi abbiamo visto com'è la situazione del trasporto pubblico, questa rivoluzione vera e propria che sta coinvolgendo anche il trasporto pubblico, fermo tenendo però quello che è diventato un vero e proprio imperativo categorico, spostamenti ridotti all'osso, stare a casa, spostarsi solo ed esclusivamente per questioni di stretta necessità. Di conseguenza, lo ricordiamo, per andare al lavoro, per recarsi per emergenze di salute e quant'altro, quindi bisogna andare all'ospedale, bisogna andare dal medico, visite fissate che sono indispensabili da fare per andare a fare la spesa, e anche in questo caso una sola persona per nucleo familiare nel supermercato, nel negozio e del proprio comune di residenza. Questi elementi bisogna assolutamente rispettarli, senza se e senza ma. E tanta la solidarietà in questo periodo, tante le persone che si stanno dando da fare per aiutare chi è più fragile. C'è tutto un esercito di donne e di uomini che va sotto il nome di Protezione Civile, che ancora una volta nella nostra regione, nel Veneto, si è attivata sin da subito per dare una mano in tutte le maniere. Allora vediamo assieme il loro grande lavoro. Un grazie doveroso che va a tutte queste persone che in maniera del tutto volontaria e spontanea stanno aiutando, dando una mano, sono vicine a chi è più fragile. Li abbiamo visti negli ospedali, abbiamo visto che portano appunto la spesa, sono insomma vicine a chi ha bisogno nel vero senso del termine, quindi loro si stanno muovendo in maniera concreta, così come un ringraziamento, tra l'altro è una cosa che diciamo noi, ma in realtà riportiamo la voce dei tantissimi messaggi che ci arrivano. Un ringraziamento enorme va a tutto il personale sanitario, infermieri, medici, ostetriche, insomma tutti quelli che lavorano all'interno degli ospedali, tutti
tutti quelli che lavorano all'interno delle varie case di riposo, delle strutture che si occupano di persone più fragili, disagiate, disabili e quant'altro. Quindi loro stanno facendo in questo momento così difficile, così intenso, un lavoro enorme. Un grazie che non sarà mai sufficiente per ricambiare davvero il lavoro di tutte queste persone in prima linea quotidianamente per dare aiuto a chi è più in difficoltà, più fragile, chi è malato e mettersi in prima linea per salvare tantissime vite umane, a volte anche abbiamo sentito in condizioni davvero difficili. Si parla di solidarietà, continuiamo a parlare di chi fa del bene e vi raccontiamo adesso la storia di un sacerdote che ha deciso di fare del bene non solo spiritualmente, ma ha deciso di scendere sul campo e lui è infermiere, ha deciso di tornare a fare l'infermiere per aiutare concretamente le persone. Vediamo. Un gesto generoso e coraggioso, quello di Don Alessio Strapazzone, 37 anni, sacerdote dal 2012, attuale parroco di Castellavazzo, ha deciso di lasciare temporaneamente la sua comunità per ritornare in corsia. Ho deciso di rimettermi un po' in gioco con la professione che avevo prima di diventare sacerdote, che è quella dell'infermiere, e molto semplicemente, sapendo che c'è bisogno, c'è necessità, ho dato la disponibilità a poter aiutare in quello che è necessario fare. L'ospedale di Belluno ha accolto lo slancio di Don Alessio, che si è reso disponibile per le necessità del momento nella nuova area Covid del San Martino. L'idea di essere infermiere, di poter aiutare in qualche modo e pensare a tutti i colleghi che in questo momento stanno lavorando tanto e stanno dando tutto quello che hanno, in un certo modo non mi concedeva di stare a casa, perché nel cuore io avevo bisogno di dare la mia disponibilità, di aiutarli, perché si è un po' tutta una grande famiglia, credo. La decisione di Don Alessio Strapazzone è stata accolta con gioia dal vescovo di Belluno Feltre, Renato Marangoni. E lui è rimasto contento di questo, ha detto di stare attento, naturalmente come può fare un padre, ha detto di stare attento e di andare e di fare quello che mi viene chiesto di fare. Posso chiederle se ha paura? Ma sa, un po' di timore c'è sempre, però io credo che l'essere insieme come infermieri, l'aiutarsi, il sostenersi a vicenda, il camminare insieme, credo sia la cosa che dà più coraggio nell'affrontare questo momento di difficoltà. Una gran bella testimonianza, è davvero un esempio di come ci si può mettere a disposizione concreta delle persone. Insomma, questa scelta che ha fatto Don Alessio di continuare essere un sacerdote, un prete, però nello stesso tempo lui è anche un infermiere, quindi portare a servizio del prossimo la sua professionalità. Sono arrivate diverse notizie, tra l'altro anche alla nostra redazione, che riguardano la distribuzione delle mascherine ai cittadellesi. Prima ci siamo occupati di altri comuni del Bassanese e del Vicentino. Sono arrivate anche nel comune di Cittadella le mascherine che la Regione ha fatto recapitare a tutte le amministrazioni. La distribuzione inizierà proprio oggi pomeriggio, di conseguenza adesso sono le 15:23, sarà già cominciata, presumiamo, o inizierà a brevissimo, a cura dei volontari della Protezione Civile e dell'Associazione Nazionale dei Carabinieri. La consegna sarà effettuata casa per casa, priorità verrà data agli over 65, per poi continuare la distribuzione su tutto il territorio, consegnando una mascherina per ciascun componente del nucleo familiare, ricordando ancora una volta che la mascherina dovrà essere utilizzata quando si esce, e ricordiamo ancora una volta che per uscire bisogna avere un motivo assolutamente necessario, che sia per lavoro, che sia per questioni di salute, che sia per fare la spesa, e ovviamente per fare la spesa una persona soltanto, non ci stancheremo mai di ripeterlo, una persona soltanto per nucleo familiare e nei negozi, nei supermercati e nei negozi del comune dove si risiede. E ovviamente anche da parte dell'amministrazione va un ringraziamento ai volontari, ancora una volta, protagonisti in primo piano, punto di riferimento su cui poter contare. Dal sindaco Piero Bon arriva il caldo invito a restare a casa
il più possibile. Mentre Altopiano di Asiago è garantita la continuità assistenziale per le donne in gravidanza, è stato allestito un nuovo ambulatorio per le visite e gli esami diagnostici. Nello specifico si potrà eseguire in questo nuovo ambulatorio, si potranno eseguire tutte le ecografie ostetriche che riguardano il primo trimestre, l'ultrascreen, il terzo trimestre, ecografie ostetriche di controllo per il monitoraggio del benessere fetale e le altre prestazioni tipiche del percorso nascita, e quindi tutto quello che segue, che deve seguire una mamma incinta, che si trova sull'altopiano, si può rivolgere presso questo nuovo ambulatorio che è stato allestito, e allora è ospitato, lo vogliamo ricordare, nella sede del consultorio familiare di Asiago in via Sisemol. Di conseguenza, insomma, non vengono assolutamente abbandonate o lasciate in disparte tutte le donne, insomma, incinte che si trovano sull'altopiano. Mentre lo sto leggendo proprio assieme a voi, un supporto, una sorta di servizio di supporto psicologico che viene dato ai cittadini residenti nel comune di Mussolente, quindi Mussolente capoluogo e Casoni. In concomitanza con questo periodo difficile, appunto, è stato attivato questo servizio che la Regione ha attivato già un servizio che va a aiutare a dare un supporto psicologico alle persone, e al numero 833 43 43 ci si può appunto appellare, si può telefonare e si sarà contattati poi per avere questo aiuto, questo supporto psicologico. Tra pochissimo avremo la possibilità di rivedere e riseguire la conferenza stampa che il governatore del Veneto Luca Zaia ha tenuto proprio nella sede regionale della Protezione Civile nella tarda mattinata di oggi. Assieme a lui ricordo che come sempre erano presenti i due assessori regionali, Manuela Lanzarin alla sanità e Giampaolo Bottaccini invece alla protezione civile. Nello specifico appunto hanno dato tutti i dati, quindi alle 15:30 potrete seguire di nuovo il governatore Zaia. Io per il momento mi fermo qui, ci vediamo più tardi, grazie.